Allora, devo procedere alla disattivazione della licenza perché devo cambiare la mia postazione e dovrò poi reinstallare di nuovo tutti i programmi e riattivarli sul nuovo computer. Come procedo a disattivare la licenza in topografo? Avvio topografo, chiudo la finestra di avvio di benvenuto, vado sul menu help e clicco su disattiva licenza. Il programma mi chiederà se sono sicuro di voler disattivare la licenza, clicco su sì, confermo la disattivazione e il programma mi avviserà che la licenza è stata disattivata correttamente e il programma verrà chiuso. In questo momento, quindi io la licenza è stata sbloccata, posso reinstallare di nuovo il programma sul nuovo computer e procedere alla procedura di attivazione.